Un balser. Nemmeno mi fossi messa d'accordo con l'orchestra, principe. Non le pare? Come? È un balser. O forse si è già pentito. No, no, certo. Ti prego, scusami. Sono tutti gentili con me. E io sono felice, zio. Tanto. Tancredi è proprio un amore. E anche lei è un amore, lo sa. Menomale che Tancredi non sente quello che dice. Dico davvero, zio. So di doverle tutto. Anche Tancredi le devo. Perché se lei non avesse voluto, certamente finiva che... Finiva che Tancredi ti avrebbe sposato lo stesso. Devi tutta a te sola. No, non è vero. Sì, è vero, Angelica. Nessun Tancredi avrebbe resistito alla tua bellezza. Avevo sentito dire di lei che era un buon ballerino, principe. Mi dispiace daverti ancora delusa. È molto di più di un buon ballerino. Lei è un ballerino delizioso. Veramente delizioso. Ma sì, è mio padre. Il prossimo. La mazzurca, allora. Ci stanno guardando tutti i principi. Che splendida ragazza che parla con suo padre. È molto, molto bella. La mazzurca, allora.